Allora si parte, con il primo possesso che avevo già recuperato, giochiamola sempre Scusate, Davide Urdi, numero 5, Pocosone, Mattei, numero 2, Mattia, Nicolau, numero 8, Romale Cacchiazza, 7, Manu Nelongo, 11 Un'altra e mezza al campo, con un po' più da parte di Reggio, per il pallone, ci stendono, giochiamola con Nelongo Pocosone, per il sinistro, da parte di Evangelista, palla larga, prima occasione del match, però giochiamola sempre bianca Dai, veloce, Samu Francesco, Francesco, vallo fuori, vallo fuori Corner, giochiamola sempre bianca Bello, lo scambio ravvicinato il sinistro Che batte Cervi, la firma da parte di Evangelista, ci ho visto bene 1-0, giochiamola sempre bianca Greco, 1-2, si chiude, con Giorgi, la pallone che è uscito, allora rimessa, giochiamola sempre bianca Ancora, ancora, ancora Evangelista, riesce a passare, il pallone è disponibile per il destro La pallone di Cervi, ancora il tentativo Di lungo, la pallone alta sopra la traversa Seconda occasione per, giochiamola sempre bianca, è stato un colpo però, per Cervi Occhiazzardale Super errore E tiro però Non scappare Non scappare Non scappare Giorgiamo anche col trago Poco, metodo Giorgi, il pallone è perso, recupera a lungo Orelli, lascia ancora per a lungo Evangelista, non riesce a calciare Il pallone che rimane lì al limite dell'aria Alla fine Cervi si ristende bene la propria sinistra mettendo in avro Tenuto in campo il pallone Prova a giocare la ferratella azzurra con il lancio in avanti A cercare il movimento di rotondo Pala recuperata dall'estremo difensore Giochiamola sempre bianca Trova a lottare in mezzo a due e lungo Tocco per Evangelista Possibilità col sinistro Sposta di Cervi C'è ancora la rimessa a calciare Cagliazzo Blocca, mancano 30 secondi al quindicesimo Che chiuderà il primo tempo Il buono strappo da parte di Luongo che calcia verso la porta Blocca Cervi Una rimessa In zona d'attacco, è già battuta Poi Nicolau dentro per Nicolau Eccolo lo scambio che si chiude Sinistro, palla larga Pallone che passa, Ciaccia Sinistro E segna anche la ferratella azzurra È uno a uno Non è uscito Gabriele a Fileni E allora Ciaccia pareggia i conti Oh Davide, non gli devi stare attaccato Palla al forza Urdi Largo a destra da Borrelli Eccolo indietro Prova a prendere il pallone Ecciso Inseguendo Tavaglia Tavaglia Dentro Borrelli Due contro uno possibile Buono il pallone per il sinistro da parte di Nicolau Si divora il vantaggio Pronto evangelista a battere la punizione Sinistro Che trova l'angolino giusto Allora Nuovo vantaggio Giochiamola sempre bianca Sincano tre minuti alla fine Conterio in avanti per Greco Va ad andare a calciare Non trova però lo specchio della porta Allora calcio di rigore Il primo già stato segnato Uno a ferratella azzurra Finistro Di evangelista centrale Preciso Tocca a Drogo Dentro di Drogo Parafileni Adesso sta Samuele Borrelli Calcia lui Porta avanti Spieghiamola sempre bianca Kit Guarda avanti Guarda avanti Guarda avanti Guarda avanti Turno di Greco Troppo A posto Greco col destro Allora la parata di Fileni Sancisce la vittoria della giochiamola sempre bianca Che festeggia giustamente ai calci di rigore la vittoria